Questa non è un intro, mettete mi piace Questa non è un intro, mettete mi piace E tu che cazzo sei? Il tuo prossimo incubo Ah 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 finalmente ho fatto qualcosa con il limone Non c'è niente di peggio che mi possa capitare Quindi posso dormire sonni tranquilli Finalmente Oh no regà No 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 Ti giuro che mi faccio un gardone di una settimana Per fare questo cazzo di luglio Veramente Provate sonni Prova la lettura Io mi vendicherò E anche tanto E anche tanto bene Preparati È al numero uno la leggendaria Porco il lomo